tempo ancora instabile con alternanza di nubi schiarite e precipitazioni sabato 18 maggio cielo sereno fino al pomeriggio poi nubi in aumento deboli piogge in serata con rinforzo dei venti dal meridione minime in calo massime in aumento mare da poco mosso a mosso domenica 19 maggio schiarite alternate ad annuvolamenti piogge diffuse e sparse anche a carattere di rovescio nella prima parte della giornata minime in ripresa massime stazionarie comprese fra i 14 e i 20 gradi mare mosso lunedì 20 maggio sereno al mattino peggiora nel pomeriggio con precipitazioni sparse anche a carattere di rovescio minime in abbassamento massime stabili martedì 21 maggio modesta variabilità con nubi e possibili piovaschi minime in salita massime in discesa la marea di sabato 18 maggio è sostenuta la massima alle 19 85 centimetri la minima alle 11 25 centimetri